Difesa di casa, Priore cerca spazio per il cross, riesce a trovarlo, lo effettua, la ottima girata con grande risposta di Trini, ottima la girata a rete del numero 10 di casa Nuvoli e altrettanto buona la risposta del portiere dell'Alghero Trini, ma rivediamo l'azione con il cross e la girata di Nuvoli e con Trini che non si fa trovare impreparato. Dunque primo calcio d'angolo dell'incontro ed è a favore dell'Alghero. Tutto questo quando sono passati 3 minuti dall'inizio della partita, molto lungo sul secondo palo, la girata e il tocco vincente di Gai sotto misura, trova lo spiraglio e per battere il portiere avversario Nuorese in vantaggio. Ma direi che c'è stata proprio una dormita generale da parte della difesa dell'Alghero, perché abbiamo visto solo Cutolo sul secondo palo avere la possibilità di battere la rete, poi è stato bravo nell'occasione Gai a fare da vele e a dare l'ultimo tocco, quello definitivo e risolutivo al pallone. Ecco, stiamo rivedendo il tocco vincente di Gai davvero a 2 metri dalla porta avversaria, dunque gara che si mette subito bene per l'intervento, l'entrata scorretta secondo l'arbitro di Merenda, quindi punizione a favore della Nuorese. Si incarica della battuta La Tartara, Francesco La Tartara, 31enne di Taranto, tra i giocatori più esperti della squadra di casa. Pubblico che continua a sostenere a gran voce la Nuorese, la battuta di La Tartara, la girata di Gai, il salvataggio doppio di Trini, Nuorese vicinissima al raddoppio, non è finita, c'è gol, eccolo qui, trova lo spiraglio giusto Steri, 2-0 per la Nuorese, gioia incontenibile per la squadra di casa. Ma è stato bellissimo il gol di Steri, perché si è visto dal momento che ha calciato il pallone che avrebbe realizzato la rete, perché abbiamo visto proprio la traiettoria del pallone girare sul secondo palo, sul palo più lungo difeso dalla porta di Trini, però resta il primo fatto... salvataggio, secondo del portiere di casa ospite Trini, poi il corto rinvio, eccolo qui che aggancia il pallone Steri a giro, mette un tiro imparabile e dunque 2-0. Rivediamo anche da questa angolazione il primo salvataggio di Trini, il secondo, e poi qui c'è qualche responsabilità di Blanco che rinvia corto e centrale. Ma io chiamerei proprio in causa tutto il reparto difensivo per fare profondità, per fare campo, di conseguenza è molto difficile anche servirli. Priore ha rubato palla a Desiato e va subito al cross, intercetta Fruguglietti, clamoroso autogol dell'Alghero. Fruguglietti sconsolato, il numero 4 ospite ha messo un pallone imparabile per imparabile. Ha fatto un grandissimo gol, peccato che poi il gol è andato a finire nella sua porta, perché in effetti è stato molto sfortunato con questa deviazione. Fruguglietti ha mandato il pallone proprio, ecco, lo stiamo rivedendo sul cross di Priore, va a prendere proprio l'angolo dove Trini non poteva assolutamente arrivare, visto che si era anche spostato, aveva fatto 2 passi. Poi Mancosu, iniziativa personale, subisce fallo il numero 18 della Nuorese, punizione per la squadra di casa con ancora proteste da parte della squadra ospite. Freddi, ma sembrano immotivate. Quantomeno immotivatissime, insomma. Manolo era lì a 2 metri e mezzo, è impossibile non vedere, non accordare un fallo così, insomma. Va giù il giocatore, lanciato anche a rete, che motivo ha di guadagnare una punizione di 30 metri quando c'ha una fascia per andare sul centro dell'area di rigore, magari concretizzare ancora meglio. Per cui penso che sia più che altro un lamento da parte del giocatore dell'Alghero, perché la sua magari un po' dispiacere, diciamo, dai. La Tartara sul pallone, c'è anche Frongia vicino a lui, parte il numero 5 della Nuorese, gol, c'è anche un buco nella difesa dell'Alghero, 4-0 per la squadra di casa, la grande gioia dei calciatori in verde e azzurro. Ma rimane difficile credere che un pallone così calciato dalla Tartara, che tra le altre cose non era irresistibile, abbia trovato il varco giusto, soprattutto l'angolo giusto. Evidentemente anche nella costruzione